confini della storia con Angelo Floramo, un podcast di Banca 360 FVG. La Val Tramontina, una regione sperduta del nostro territorio ma ricchissima di fascino, di storia e di tradizione. Luogo durissimo in cui cercare di sottrarsi al rigore del tempo e dell'esistenza attraverso un'economia agro-silvopastorale, chiedendo al bosco tutto quello che il bosco ti può dare, dal legno alla caccia, alla raccolta delle bacche oppure del miele o delle lumache, ma soprattutto, in maniera particolare a partire dal Settecento, la capacità di sviluppare un modo di lavorare che venne richiesto in buona parte dell'Europa, e cioè il lavoro dello scalpellino, del piccapiera, come si chiamava fin dall'epoca di Venezia. Questa fu la specialità di generazioni di artigiani e di maestranze di altissimo livello che seppero in qualche maniera esportare la loro incredibile abilità di chiedere alla montagna e ai sassi la materia con cui poter costruire facciate di case, di palazzi, lastricare strade, riuscire a ipotizzare la possibilità di squadrare i basamenti per i grandi ponti, scavare tunnel e cunicoli all'interno delle montagne. Questo decretò per molti secoli una migranza, anche una migranza particolarmente dura, che in qualche maniera influì anche sull'economia della vallata, lasciando molto spesso i villaggi nelle mani delle donne che gestivano le famiglie, mentre gli uomini partivano per la stagione. Tra fine Ottocento e inizi Novecento, la popolazione della Val Tramontina, da Meduno in su, venne coinvolta in un'epopea che rimane iscritta nei libri di storia e che può anche essere ammirata addirittura dal satellite. Assieme alla muraglia cinese, dal satellite si riesce a vedere il tracciato della ferrovia transiberiana, cioè quella massicciata che gli zar vollero costruire unendo Mosca, quindi la capitale, fino a Vladivostok sul Mar del Giappone. Un unico grande tratto ferroviario in cui avrebbero dovuto passare merci, soldati, maestranze, animali, spezie, tutto ciò che poteva innervare tutte le Russie, come venivano chiamate all'epoca, portandole in un nuovo contesto sia storico che culturale che economico. Era un gran bel modo di svecchiare l'economia, la cultura, la politica, la società di questo enorme paese che, viste le distanze e viste anche le caratteristiche, era rimasto arretrato per parecchi secoli. Chi chiamarono? Chiamarono proprio gli scalpellini e i piccapiera della Val Tramontina, che per la loro abilità, che avevano già speso all'interno dell'impero asburgico prima e austro-ungarico poi, diedero un contributo straordinario a questa avventura. Di avventura si parla davvero. Venivano contattati attraverso delle lettere di ingaggio, partivano prima a piedi e poi chiaramente in treno, arrivavano fino là dove la ferrovia era giunta, dopodiché con mezzi di fortuna, con carriaggi a dorso di animali, giungevano fino sul luogo in cui era prevista la costruzione del cantiere. Per dare un'idea, il grande inverno siberiano è un inverno che comincia già con il mese di ottobre, settembre-ottobre, e si conclude soltanto verso giugno. È un inverno in cui le temperature possono scendere oltre i 40 gradi sotto zero. Nelle zone estreme, dell'estremo oriente della Siberia, quando spira il vento della Sarma, le temperature possono scendere a 70 gradi sotto lo zero. Se uno rimane fuori in un contesto di tempesta di questo tipo, muore congelato immediatamente, perché a quelle temperature si gela l'umidità dei polmoni, che non funzionano più, e quindi sicuramente si è condannati ad una morte sicura. Per il resto dell'inverno è necessario essere abituati a tali condizioni estreme,
non solo vestendosi con pellicce, con cuoiami, con lana e con maglioni, con stivali, potendo utilizzare i guanti, ma sapendo che il guanto ti impedisce di lavorare tanto bene quanto tu vorresti lavorare. Ma era anche necessario accendere dei grandi fuochi, dei grandi falò che potessero riscaldare gli operai. Non riusciamo ad avere né contezza né idea di quanto dura potesse essere quella condizione di vita, che spesso portava gli operai e gli scalpellini a rimanere lontani da casa per diversi anni, accumulavano dei piccoli capitali di rubli e poi nel momento in cui potevano raggiungere, nelle rare pause del lavoro, un ufficio postale, riuscivano a spedirli a casa alle donne, ai bambini e ai vecchi che continuavano a presidiare il territorio, a coltivare il piccolo orto, a curare le vacche oppure le pecore e quindi procedevano nella vita dura di sempre, ma potevano giovarsi di questo apporto indispensabile dovuto alla fatica dei loro compagni, dei loro fratelli, dei loro figli e dei loro genitori. Alcune famiglie in particolare furono rinomate, la famiglia Rugo di Campone è interessante perché ci ha lasciato una testimonianza vivente, la testimonianza di Albina Rugo, che abbiamo avuto la possibilità di andare ad intervistare e a conoscere proprio ad Irkutsk, sul lago Baikal, il lago più grande d'Europa, grande tanto quanto un mare, che durante l'inverno si gela e diventa un unico grande blocco di ghiaccio indistinguibile tra la steppa, la taiga e la lastra infinita di gelo. Albina era, fino a qualche anno fa, l'ultima memoria di questa migranza. Suo padre lavorava proprio sulla tratta della Transiberiana. Devo dire con una certa commozione di aver avuto l'opportunità di ascoltare i suoi racconti e di confrontarli poi con le fonti, con le cronache, con la documentazione. Quello che emerge è un senso di grande nostalgia e di grande malinconia. Albina riusciva ancora a parlare la lingua friulana con un accento smaccatamente russo e raccontava, era la depositaria delle memorie di suo padre. Raccontava di inverni in cui i lupi uscivano dalla taiga e rischiavano di attaccare gli accampamenti degli operai, i cantieri degli operai. Raccontava di uomini che per riuscire in qualche maniera a riscaldarsi dal gelo intenso bevevano la vodka, che riuscivano a distillarsi da soli dalle gemme delle betulle, la beriosca, non consapevoli del fatto che in realtà poi questo stato di ebbrezza alle volte faceva perdere loro la strada tra un cantiere e l'altro. Ci sono narrazioni di operai che partirono e non tornarono più, di altri che cercarono rifugio dentro la taiga e se ne tornarono fuori bianchi di capelli per l'orrore di una notte spaventosa. Sono storie di lavoro, storie di resistenza, di grande passione ma anche di grande dignità. Ancora oggi quei manufatti possono essere contemplati e possono essere ammirati da chi vada a visitare il tracciato della ferrovia transiberiana. Non è infrequente trovare accanto all'antico percorso delle lapidi, delle pietre, dei piccoli cimiteri in cui si ricordano i nomi, le date di morte, le date di nascita, alle volte anche il paese di provenienza. Ci sono dei canti che ancora oggi le popolazioni intonano in cui, e la cosa ha dell'incredibile, si mescola alla melodia russa qualche cosa di friulano. È come se dalla Val Tramontina fosse partita non soltanto la capacità di costruire, ma anche un frammento di anima, che impastato di nostalgia e di malinconia per la casa lontana, era in grado di trasformare questo sentimento
di sradicamento e di solitudine, in una malinconia che probabilmente accompagnava con il canto e con la memoria un'opera che ancora rimane e che ancora resta, una storia tra tutte, quella di Botje, veniva chiamato così, un piccolo ragazzino che giunse sui cantieri dentro una valigia, perché i bambini non potevano essere accolti nei cantieri, ma che volendo seguire lo zio decise di nascondersi e di farsi portare dentro il bagaglio. Ecco, le pietre che questo bambino, diventato esperto artigiano, riuscì a realizzare, meravigliose, bellissime, levigate, oggi possono essere ammirate a Chelyabinsk, sugli Urali, come esempio della maestria e del lavoro dei friulani che prestarono opera sulla Transiberiana, come a dire, nemmeno la pietra è talmente dura da coprire un cuore capace di utopia e di amore. Ai confini della storia, con Angelo Floramo, un podcast di Banca 360 FVG.